L'anà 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 Vino! Himalana! Vino! Sì, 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 sì. Allora! Allora! Ah! Oh! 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 Allora Anna! Oh! Ero? Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Iro? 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 Ima. a tutti. a tutti. Ollai! Ti hai! Toma qui Kielo Olai Ilo Olai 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 Ima mui, Ima! Olai! Ima mui! Olai! C'è l'eau! Ura! Tama qui! Toma qui, mui! Oh, oh! Chi allo mui? Chi allo? Chi allo? Chi allo? Chi allo? Chi allo? Grazie a tutti. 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 Ciao. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. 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 Ciao.